Se ci fosse un detto da inventare per un tifoso romanista, credo che questo sarebbe: toglietemi tutto ma non Totti. Sembra un brusco gioco di parole, in realtà è molto di più. Tant'è, pensate, che un tifoso romanista ha deciso di scrivere un libro chiamato Totteide, un poema epico. Fu del 94, Roma-Foggia, sul cross di Tern ad arrivarsi ingegna, Fonseca che di testa indietro appoggia, irrompe Totti e di sinistro segna. Il primo gol, e di segnar non cessa, 20 anni dopo, quel 17enne, che prima ancora d'essere promessa fu per virtù colui che la mantenne. E fu così che inizia a grandi livelli la carriera di Francesco Totti, il quale però poi dirà che il padre definiva suo fratello più forte, probabilmente per spronarlo, ma ancor di più, già quando era molto piccolo andava ai giardinetti a giocare con i più grandi. E non è un caso se sotto i 10 anni già giocava con i ragazzi più grandi anche a livello dilettantistico. Pensate infatti che giocava sotto età di 2 anni. Vi lascio immaginare come sia diverso giocare magari a 8 anni con dei ragazzi di 10, giocare magari a 9 anni con dei ragazzi di 11, quando il nostro fisico cambia di mese in mese. Ma non solo Roma, perché nel 1988 fu il Milan di Braida a provare a portarlo dalla sua. A casa Totti però si aspettava la Roma. E che ve lo dico a fare? A 12 anni, quando Totti, che giocava nella Lodigiani, fu chiamato dalla Lazio, la famiglia glielo disse bianca in volto. La famiglia Totti è stata sempre e da sempre una famiglia totalmente romanista. La Roma, con il presidente Di Noviola, assolutamente non voleva farselo scappare. Ed è lì che il presidente della Roma decide di fare follie. Regala 2 giocatori giallorossi alla Lodigiani, dandogli anche 300 milioni di lire per prendersi Francesco Totti. E come avete potuto sentire dall'incipit, da quello che ho letto precedentemente, è così che inizia la carriera di Francesco Totti a Roma. Ma non è tutto. 8 gennaio del 95, in Roma Bari primo tempo scialbo, ma la speme la Roma non relinque e per vincere punta su Abel Balbo. Nella ripresa fece ingresso in campo Totti, che Balbo fe segnar davvero. Poi rubò palla, ratto come lampo, con Balbo triangolò, firmò il 2-0. 15 aprile, Roma-Brescia. Quinto del primo tempo, tiro di Moriero, che dal portiere fu però respinto, batti e ribatti, Totti 1-0. Il 7 maggio Roma-Fiorentina, e Balbo e Totti realizzarono in coppia. Prima segnò la punta d'Argentina, Poscia tiro di Totti che raddoppia. In luglio Nazionale Under 18, fu per l'Italia un europeo d'argento. Vinse la Spagna, che ci mise sotto, ma il nostro gol, il sol, fu del portento. Ed è qui che Totti si rende probabilmente conto che il futuro è dalla sua parte. Zidane dirà: chi ama il calcio vuole vedere Totti in campo. Un enorme, inestimabile gesto di apprezzamento, uno di quelli da mettere nel curriculum. Ma a giudicare dagli altri complimenti che arriveranno successivamente, Zinedine Zidane così torto non aveva. È Boskov che nel 93, a solamente 16 anni, lo butta in campo, lo getta nella mischia e lì rimarrà per 24 anni. Pensate che Totti a 21 anni diventa il capitano più giovane della storia della Roma. Perché Totti a Roma non è solamente il capitano, perché Totti a Roma non è solamente un giocatore forte, ma Totti trasmette l'amore viscerale che un romano romanista ha per la Roma. Totti, un romano romanista che ha per la Roma. E si capisce quando in un passo di questo libro che vi stavo leggendo poco fa si parla di Totti non per quello che fa, ma per quello che è. E upalla diva, e voi possenti numi che il calcio amate e la sferomachia, nel mio intelletto dei infondete lumi, a che più pronta la mia penna sia. Donate a me la forza di un titano, l'estro dei vati ed il saper dei dotti, ch'io vo' narrar del grande capitano, ch'io vo' narrar di Francesco Totti. Da Pelé a Maradona, da Zidane a Cristiano Ronaldo, tutti, chi più chi meno, hanno parlato di Francesco Totti. E se anche Luciano Spalletti, uno che con Totti ha avuto alti e bassi, è arrivato a dar ragione a Pelé e a confermare il fatto che Francesco Totti sia il calciatore più forte del mondo e che dargli il pallone è come metterlo in banca, allora in questo caso il complimento vale doppio. E alla fine della fiera, a tirare le somme, ha oggettivamente vinto poco: un campionato, 2 Coppa Italia e 2 Supercoppe italiane. E poi il mondiale. Poco per uno come lui, uno che avrebbe potuto vincere molto di più e che ha persino rifiutato il Real Madrid, le grandi sirene. Da Moratti a Berlusconi, gente che sarebbe stata pronta a fare carte false per portarlo dalla loro, ha sempre detto no e li ha lasciati con un foglio in mano. Molto spesso un contratto a molte più cifre di quelle che ha visto effettivamente a Roma. Arriviamo al calcio a Balotelli, un gesto che molti hanno assolutamente condannato,
un gesto assolutamente da condannare, ma un gesto che va a ripercorrere la carriera di un uomo che visceralmente ha sposato una causa, ha sposato la Roma come fosse una donna, con tutte quelle problematiche che ne vengono fuori, economiche e di gestione, le fatiche della convivenza. Totti le ha vissute, ma con la sua squadra del cuore, e le ha superate, come si fa con la donna che si ama per tutta la vita. Dalle prodezze al derby alle irriverenti magliette mostrate spesso contro i cugini laziali. E come dimenticare quella corsa all'oro per il mondiale, con Richard Vanigli che lo ruppe tutto quanto, e lui che iniziò la sua risalita dall'Empoli alla vittoria del mondiale, quel rigore contro l'Australia, ottavi di finale con l'Australia. Francesco entrò soltanto a fine gara ed era in 10 uomini l'Italia, e stanca ormai e di speranze avara, che già l'Australia la premeva al fianco e già il supplementare era alle porte. Con l'uomo in meno e il risultato in bianco, amara profilavasi la sorte. Francesco proprio all'ultimo secondo vede Grosso che scatta sulla fascia, lo serve precisissimo e profondo, quello converge in area e al suolo s'accascia. Infatti dell'Australia il difensore lo tocca provocando la caduta, fischia pertanto l'arbitro il rigore e Totti già s'appresta alla battuta. Lo sguardo freddo sul portiere fiso, mentre fragor venia da tutte le parti, si concentrò e poi forte e deciso il bolide piazzò e fummo ai quarti. Miglior giocatore del mondo, disse Diego Armando Maradona. Totti più di Zidane e di Beckham. Lui gioca per la squadra, disse Maradona, e le cose difficili con lui, improvvisamente, diventano semplici. Un giocatore che ha portato a Roma il senso di follia. Nel suo libro Francesco Totti racconta di un detenuto che dopo tanti anni di reclusione sarebbe dovuto uscire, ma quando ha scoperto che settimana dopo Totti sarebbe venuto lì per conoscere tutti i detenuti, per incontrarli e per scambiarci due parole, decise di rimanere una settimana in più in prigione per incontrarlo. Un gesto folle, pazzo, ma sicuramente che dimostra quanto l'amore viscerale per un giocatore possa essere presente. Eroico rinunciò ad allori ed ori soltanto per amor della sua gente, per fedeltà suprema ai suoi colori, per sacrificio limpido e coerente. E il tifoso che sa che il tempo esiste, felice e triste pensa al dite muto, è persino felice d'essere triste, se la tristezza è per l'eroe tributo. È nato calciatore, è cresciuto mito, è diventato leggenda. Grazie capitano numero 10, Francesco!